Napoli i savoiardi, oltre a fare il classico tiramisù, si usa farli il periodo di carnevale e inzupparli nel sanguinaccio, ossia il cioccolato di carnevale, chiamato a Napoli sanguinaccio, insieme alle chiacchiere e anche alle castagnole. In questo video vi farò vedere come realizzarli facilmente in casa. Io utilizzo una planetaria, poi potete utilizzare anche un frustino elettrico, a mano purtroppo è impossibile, ma vi farò vedere con tanti accorgimenti che come sempre trovate solo in questo stupendo canale. Volevo ringraziare sempre tutte le persone che mi sostengono facendomi una donazione. Vi ricordo che sotto la descrizione insieme alla ricetta c'è il link per fare la vostra donazione a questo stupendo canale. Adesso andiamo a fare questi bellissimi savoiardi. Allora, la ricetta di questi savoiardi è una dose per 3 teglie da 20 savoiardi ciascuna, le teglie classiche da forno che avete visto nel video. Abbiamo 6 uova grandi, dico L per riferirmi a 6 uova grandi, separate ovviamente, 50 g di zucchero nei tuorli e 40 g di zucchero negli albumi, 120 g di farina 00 classica normale, poche gocce di aceto nei tuorli e poche gocce di succo di limone negli albumi, zucchero semolato, vanigliato ovviamente per l'esterno quando andiamo a metterlo prima di infornare i savoiardi, e per la decorazione, se volete fare i tresor come io ho fatto nel video, 50 g di cioccolato a piacere o fondente o al latte, e abbiamo anche la granella di zucchero 50 g. Il forno sarà ventilato a 170 gradi per circa 15-20 minuti. Per prima cosa ovviamente andiamo a montare i tuorli, mettiamo in planetaria e lo zucchero ovviamente e iniziamo a montare voi se avete un frustino a mano è uguale, tante le dosi sono piccole. Metto poche gocce di aceto, meno che potranno essere un 5 grammi massimo di aceto. Nel frattempo monto, vedete, non proprio esageratamente, a media velocità. Vedete, i tuorli sono pronti, ecco, di gallina come si suol dire, vicino alla frusta, e metto il tutto in un recipiente, nel mio caso di acciaio, e pulisco la planetaria ovviamente, vado a mettere gli albumi con tutti gli attrezzi puliti, sia diciamo la pentola della planetaria sia la frusta, altrimenti non monta niente. Andiamo a montare gli albumi e vado a inserire delle gocce di succo di limone al suo interno. Vedete, a questo punto gli albumi sono pronti, vado a dare una piccola girata con la frusta per togliere quella compattezza che è inizialmente e vado a inserire tutti i tuorli negli albumi e giro pian piano così per emulsionare gli albumi e i tuorli, e continuo a girare fin quando non si uniscono per bene gli albumi e i tuorli. Vedete, in questo modo con la frusta è la migliore soluzione. Vado a unire in 3 riprese la farina, mescolando sempre dal basso verso l'alto. Facendo con la frusta non abbiamo problemi, ho fatto cadere un po' di farina per farvi vedere meglio. Questa è la seconda tranche e la terza. Andiamo a girare sempre dall'alto verso il basso. Con la frusta, come vi dicevo, non abbiamo problemi di emulsione, perché se lo facciamo con le mani o con l'aiuto di qualche spatola non rimane, diciamo, bene emulsionato il tutto.
Vado a togliere la frusta, pulisco il tavolo, ovviamente si vede anche quando pulisco, e vado a usare un sac à poche, come vedete. Vi saluto ogni tanto. Sac à poche di stoffa, perché ho dei sac à poche usa e getta troppo piccoli. Vedete il beccuccio d'acciaio è più o meno di 8, e vado a mettere il composto nel sac à poche, ecco, in questo modo. Vedete, è un composto abbastanza uniforme e compatto. Se vi risulta molle vuol dire che le cose non sono andate come devono andare. Ecco, e vado a formare i savoiardi. Io li faccio in modo obliquo, in modo tale da avere una cottura e anche un'amministrazione del composto più lineare, in quanto, vedete, vi faccio vedere meglio, vado a governare meglio l'impasto mettendolo in modo obliquo. Ecco, faccio 5 savoiardi in orizzontale e 4 in verticale, e in tutto sono 20. Questa dose ne usciranno 3 teglie, come vedete, e vado a mettere zucchero semolato aromatizzato. Potete mettere anche qualsiasi altro aroma a piacere. Io ho usato solo della vaniglia, zucchero semolato vanigliato, anche perché dopo l'utilizzo dei savoiardi con il sanguinaccio, e faccio anche quegli altri con cioccolato e granella di zucchero, quindi non è che ho bisogno di chissà quanti aromi. Ecco, vedete, vado a mettere lo zucchero vanigliato sulla superficie in questo modo. Voi ovviamente, a piacere la quantità di zucchero, io faccio 2-3 passate di zucchero all'esterno, vado a mettere anche qualche altra briciola, e poi andate a mantenere con i 2 pollici la teglia con il foglio di carta da forno e fate aderire il resto dello zucchero che sta esternamente, ovviamente, che è caduto. Lo faccio aderire ai bordi in modo tale da avere una glassatura completa e non si brucia neanche lo zucchero nel forno. E vado, ecco, vi faccio vedere prima come vengono, prima di infornarli, i savoiardi. Più o meno la distanza è questa, per regolarvi anche come la grandezza. Vado a infornare a 170 gradi, come vi ho ripetuto in ricetta, per circa dai 15-18 minuti, dipende dal forno. Se avete la teglia, mettetela centralmente. Vedete, vi faccio vedere in cottura come si gonfiano. Poi diciamo che la cottura è molto facoltativa, perché a me piacciono che rimangano morbidi, però sono persone che piacciono croccanti anche i savoiardi. E dopo 15-18 minuti, massimo 20, andiamo a estrarre. Guardate che spettacolo, la glassatura sopra spettacolare. Vado ad accendere il flash e farvi vedere meglio. Guardate che spettacolo, i nostri savoiardi, semplicissimi da fare. È giusto una nota di zucchero, di croccantezza, anziché mettere solo zucchero. Ecco, guardate come metto la teglia aderente al tavolo e mi tiro il foglio di carta da forno per recuperare tempo. Ecco, estraggo dal forno anche questi altri. Vado ad aggiungere il cioccolato, ovviamente cioccolato sciolto, già avete visto vari video come ho fatto. Il cornetto di carta, ossia sac à poche di carta con carta da forno,
ecco, completati tutti quanti e raffreddati ovviamente. Eccolo come si presenta. Ragazzi, mi raccomando, se vi è piaciuto questo video lasciate un bellissimo like e iscrivetevi al mio canale. Seguitemi sempre sui social, Facebook, Instagram e TikTok. Mi raccomando, attivate la campanella per rimanere sempre aggiornati su tutte le mie pubblicazioni. Mi raccomando, sotto la descrizione c'è il tasto condividi, condividete questo mio video o altri miei video sulle vostre pagine dei vostri social. Ragazzi, ci vediamo alla prossima ricetta.